Spari venivere da qui, setacciate l'aria! Figlio di puttana, sappiamo che stai qui da qualche parte! Spari venivere da qui! Spari venivere da qui! Spari venivere da qui! Spari venivere da qui! Non so lo aspetterà! Not getting up from that! Not getting up from that! Okay, almost to the ballroom. Nathan, I'm pinned down in here! Use a hand! On my way, Sam. On my way! On my way! On my way! Per favore! Hell yeah!